montagne, laghi, campagna, mare. L'Italia non ha solo stupende città d'arte, ma tantissimi luoghi naturali che vale la pena di visitare. La montagna. Le Dolomiti, patrimonio mondiale UNESCO, occupano tre regioni: Veneto, Trentino Alto Adige e Friuli Venezia Giulia. Il gruppo di montagne più alto è la Marmolada. Sono la meta ideale per chi ama sciare o fare snowboard d'inverno, ma anche per chi preferisce passare l'estate al fresco, a contatto con la natura, fare sport, rafting, mountain bike, trekking o raccogliere funghi e frutti di bosco. Dove dormire? In un romantico rifugio. Il lago. Il lago di Como si trova in Lombardia, tra Lecco e Como. Sulle sue rive sorgono delle splendide ville dell'antica nobiltà come Villa d'Este, Villa Carlotta, Villa Erba, Villa Monastero, che potete visitare tutto l'anno. In primavera e in estate le acque del lago si riempiono di sportivi che praticano windsurf, sci nautico e barca a vela. E nei tanti ristoranti della zona potete godervi una romantica cena con vista. Grazie al suo paesaggio da favola, il lago di Como è tra i laghi più amati e famosi del mondo. Infatti, anche molti VIP hanno organizzato qui il loro matrimonio. La campagna. La Maremma è una regione geografica compresa tra la Toscana e il Lazio, sul Mar Tirreno. Si divide infatti in Maremma Toscana e Maremma Laziale. In questa regione ci sono tanti ottimi agriturismi, dove è possibile provare la cucina e scoprire i sapori tipici, in particolare formaggi, vini e salumi. Si possono fare delle lunghe passeggiate nella natura, oppure escursioni in bicicletta o a cavallo. La campagna è il luogo perfetto per chi ama la natura e la tranquillità. Il mare. La Sicilia è la più grande isola del Mar Mediterraneo. Le sue spiagge sono tra le più belle d'Italia, soprattutto quelle di Trapani e di Siracusa. E ancora più spettacolari sono le isolette vicine, come Pantelleria e Le Eolie, che potete raggiungere facilmente in nave. Ma questa regione è anche ricca di storia. Meritano una visita alle città di Palermo, Catania e Ragusa. A Taormina e ad Agrigento si respira il profumo dell'antichità, mentre gli amanti dello sport e dell'avventura possono salire sull'Etna.